Salve a tutti, io sono Kalek84 e bentornati su Space Engineer. Il tutorial di oggi si svolgerà all'interno della nave che abbiamo costruito nel tutorial precedente. Questo perché la nave va arredata. Prima però voglio spiegarvi i vari pezzi presenti per le navi grandi e il loro utilizzo. Alcuni hanno già un loro utilizzo attivo, altri non ce l'hanno ancora ma è facilmente intuibile, altri non abbiamo idea di che cosa serviranno. Incominciamo. Qui abbiamo il reattore, sappiamo tutti a che cosa serve, dà energia alla nave, può essere piccolo o grande, e già che ci siamo aggiungiamo anche quello grande. Dicevo, abbiamo il reattore piccolo e il reattore grande. Questo è il generatore di gravità. Sulle navi grandi e sulle piattaforme, e sono le uniche dove può essere messo. Sulle navi piccole i generatori di gravità non possono essere montati. E il suo obiettivo è questo, ovvero darci la gravità e permetterci di camminare su una superficie. Senza il generatore di gravità si attivano automaticamente i jetpack e senza i jetpack noi fluttiamo nel vuoto senza poterci assolutamente muovere in alcun modo. Quindi è sempre conveniente averlo. Subito dopo abbiamo i rotori. Abbiamo fatto un tutorial a riguardo, possono essere messi sia sulle navi grandi che sulle navi piccole, ovunque, solo che diciamo che quelli sulle navi grandi sono molto più funzionali e utili, hanno uno scopo più utile. Nelle navi piccole più che altro sono di estetica. Qui abbiamo la raffineria e l'assemblatore. Questa è la raffineria, questo è l'assemblatore. Allora, diciamo che al momento non sono assolutamente utili, sebbene siano funzionanti. Infatti, la raffineria permette di raffinare i materiali che si raccolgono dagli asteroidi. Come si raccolgono i materiali dagli asteroidi si mostrerà in un altro video. Noi andiamo sul bocchettone della raffineria, premiamo il tasto K. Nel menu nel nostro inventario abbiamo già un po' di materiali e mettendoli, questi tre per esempio, è sufficiente poi uscire di nuovo dal menu, aspettare un momento, e poi rientrare, per avere tutti i materiali raffinati nelle materie prime che ci servono, ghiaia, lingotti di nickel e polvere di magnesio in questo caso. A cosa servono questi materiali? Beh, lo vediamo subito. Ok? Abbiamo raffinato tutti i tipi di roccia che avevamo nella raffineria e possiamo passare all'assemblatore. L'assemblatore è particolare, come vedete ha il suo posto per tutte quante le materie raffinate e se noi andiamo sul tastierino numerico che c'è qui, pannello di controllo, vediamo che cosa possiamo assemblare. Questi sono tutti i pezzi che serviranno poi più avanti nella modalità sopravvivenza per creare le cose che ci servono. Appunto, il fucile automatico già direttamente, componenti per la comunicazione, componenti per il propulsore, vari componenti e anche cose che non hanno ancora un loro modello 3D, tipo caricatori, contenitori di missili, contenitori di munizioni, eccetera. Come faccio a produrli? Per cominciare devo scegliere che cosa voglio produrre. Proviamo a produrre un tubo d'acciaio. Servono ferro e magnesio. Allora io prendo il tubo d'acciaio e lo sposto in questo menu qua sopra. E lo metto qua. Così. Ok? Perfetto. Esco. Vado nel container dell'assemblatore e sposto quello che mi serve. Non mi ricordo già più che cos'era, ma per fare il tubo d'acciaio piccolo servono ferro e magnesio. Noi prendiamo ferro e magnesio. Usciamo, aspettiamo un po', ok, riapriamo e abbiamo un tubo di ferro d'acciaio. Lo raccogliamo ed eccolo qui. Possiamo anche lasciarlo cadere per vederlo meglio. Eccolo qua. E con questo si producono gli oggetti. A cosa servono? Come ho detto al momento a niente, perché questi serviranno nella modalità survival, sopravvivenza. In modalità creativa queste due macchine non hanno alcuna utilità al momento. Più avanti si vedrà. E passiamo alla sala medica, medical room.
Al momento anche di questa non si sa quale sarà l'utilizzo. Uno pensa per curarsi, ma molto probabilmente sarà il punto di respawn. Difatti, come ho consigliato nel mio video precedente, è meglio sempre metterla vicino alla cabina di comando, in modo che probabilmente si respawnerà qui, ti ritroverai pop, popperai qui e si può andare in giro per tutti i colori. Quindi, questo sarà il suo utilizzo. Non so l'utilità che può avere questo contatto qui. Come vedete, ogni pezzo qui in cui si possono mettere delle cose ha questa specie di container incorporato. Probabilmente serviranno delle risorse per poter respawnare, altrimenti si avrà il game over, chi lo sa. Vedremo. Poi, conveyor, ovvero trasportatore. Tutti quanti dicono che il trasportatore, appunto, come dice il nome, sembra che servirà a trasportare oggetti tra un container e un altro. Il mio pensiero è che il trasportatore servirà anche per trasportare munizioni alle torrette. Come fai a crederlo? Beh, è molto semplice. Se noi piazziamo 2 blocchi qua, giusto per vederlo, no? Ci facciamo una torretta sopra e poi togliamo via il blocco, come possiamo vedere il buco per caricare la torretta è sotto, ma l'unico modo per posizionare la torretta è poggiarla a terra. Ora, come facciamo a ricaricarla? Se per di più non possiamo attaccarci altri blocchi sotto, come vedete non posso aggiungere un altro blocco. L'unica è o metterci sotto un container, così, un attimo, dicevo, metterci sotto un container così, togliendola prima, no? Noi abbiamo sotto un container e sopra abbiamo la torretta. Noi apriamo la cassa del container, mettiamo le munizioni e la torretta può sparare. Ma se funziona così, funzionerà anche col trasportatore, che trasporta munizioni al container, giusto? Di conseguenza potremo avere, ad esempio, questi grossi container qua, come detto, a cui adesso passeremo dopo, container grossi che portano munizioni a tutte quante le torrette della nave. Sarebbe molto bello, bisognerà rifare molte navi, perché ci sono moltissime navi che sono state fatte senza nulla, con soltanto la torretta appoggiata sul metallo, ma secondo me avrebbe poco senso. E questa è la mia speranza. I container li abbiamo già visti, sappiamo automaticamente a che cosa servono, ma ovviamente i container servono appunto per stoccare i materiali. Possono essere piccoli o grandi. Una nave piccola, giusto per completezza facciamolo vedere, ha anche i container medi, che sono questi, che sostanzialmente sono più piccoli di un container piccolo in una nave grande, però hanno una buona capacità, credo, avranno, perché al momento tutti i container hanno la stessa capacità, ovvero infinita. Ma appunto il gioco andrà cambiando, quindi vedremo col passare del tempo. Passiamo ora alle luci. Ci sono di due tipi: i riflettori, questi, che sono disponibili sia per le navi grandi che per le navi piccole, e ovviamente servono a fare luce, e queste, le luci interne. Queste ci sono solamente sulle navi grandi e dopo una recente patch sono diventate regolabili, ovvero se io apro un qualsiasi menu, questo per esempio, e vado su luce da interni, questa, vedete posso regolare le varie impostazioni di questa luce, il colore, come vedete, e cambia sul momento. Come vedete in basso a destra la luce diventa di un altro colore, rossa per esempio, e posso cambiare il raggio. Come vedete si vede poco da qua, ma il raggio aumenta o diminuisce, e anche l'intensità. Di solito il più consigliato è questo. La minima 0 diminuzione, 10 raggio, 5 intensità, e abbiamo una luce che può tranquillamente illuminare una stanza.
e direi che sono abbastanza comode e risolvono un sacco di problemi, perché prima si utilizzavano i riflettori per tutto praticamente. Passiamo ora alle antenne. Le antenne non hanno assolutamente ancora un'utilità. Non si sa che cosa serviranno, non si sa per cosa saranno, non si sa assolutamente nulla. Ovviamente si può speculare, c'è chi dice che serviranno per comunicare tra una nave e l'altra, per esempio nelle alleanze, oppure serviranno da radar per spottare eventuali navi nemiche in arrivo. Ambedue, secondo me, sarebbero molto belle come funzionalità. Speriamo, però non lo so, secondo me alla fine ne faranno solamente una, probabilmente solo per comunicare. E basta. Vedremo. Il beacon o radiofaro. Il radiofaro è stato aggiunto poco dopo il lancio del gioco e serve per ritrovare la propria base o la propria nave quando ci si perde nello spazio. Come? Semplice. Torniamo, rimettiamo un'altra cassa qui per accedere al menu e accendiamo il radiofaro. PQR, radiofaro. On. E come vedete, quando il radiofaro è acceso, appare la scritta radiofaro ovunque noi ci mettiamo e ci viene anche scritta la distanza. Vedete, 20 metri, 21 metri, 22 metri, e avanti così. Praticamente questo ci permette di tornare alla base ovunque noi ci rechiamo in giro nello spazio. Considerato il fatto che non ci sono molti punti di riferimento, specialmente ora che solo la zona iniziale ha asteroidi, tutto il resto della mappa di gioco è spazio vuoto. Se per qualche motivo finiamo nello spazio infinito e, e spariscono gli asteroidi, è molto facile non trovare più la strada di casa o perdere la propria astronave, dover ricominciare da capo, ed è abbastanza frustrante. Difatti, in questo modo riusciamo a ritrovarlo, pure semplice. Una cosa bella del radiofaro è che può essere rinominato PQR radiofaro, possiamo rinominarlo come cavolo vogliamo. Ed eccolo qua, il nostro radiofaro si chiama Pippo. E passiamo a questo. Che cos'è? Nessuno ne parla mai, nessuno lo usa mai sulle proprie navi, ma sarà molto utile in futuro. Questo è un rilevatore di minerali. Come dice il nome, sicuramente il suo uso futuro sarà dirci, mentre stiamo vagando con la nostra nave in cerca di risorse, il suo compito sarà dirci che cosa c'è negli asteroidi. E ci dirà c'è tot nickel, c'è tot ferro, c'è tot uranio, e noi sapremo che cosa stiamo andando a scavare. Direi che per quanto ignorato sarà uno degli oggetti più utili in questo gioco nei tempi a venire. E qui abbiamo le torrette. 3 per l'esattezza per le navi grandi, ovvero la torretta Gatling, la torretta lanciamissili e la torretta interna. Ovviamente cosa fanno? È ovvio, servono a difenderci dai nemici. Le torrette interne penso che non ci sia possibilità che siano manuali, saranno sicuramente automatiche e probabilmente saranno regolabili tramite questo pannello. On, off, e probabilmente si aggiungeranno altre opzioni tipo attacca chiunque, attacca qualunque cosa si muova, attacca anche gli alleati, eccetera, eccetera, eccetera. Per quanto riguarda invece le torrette grandi, da quelle esterne, è un po' un dubbio, cioè per quello che si sa dovrebbero, cioè logica vorrebbe che siano automatiche, ovvero hanno il loro bel rilevatore di movimento, quello che è, e quando un nemico si avvicina o un corpo estraneo si avvicina, loro prendono, puntano e sparano. Fine. Munizioni sono da ricaricare, bisogna ricaricarle, dobbiamo mettercene noi tramite i trasportatori o tramite i container, e fine. Tuttavia uno degli sviluppatori su Twitter ha riferito che le torrette saranno manuali. Ora, io non ho idea di come
possano pensare di renderle efficienti con un controllo manuale. Cioè, le controllo una per una, le controllo tutte assieme, cioè per tirare giù un singolo aeroplanino, una singola navicellina di 2 metri per 2 devo sparargli contro con 12 torrette, e quindi è uno spreco di risorse, perché se ho 3 nemici io posso concentrarmi su uno per volta, non ha alcun senso. Le danno controllate una per una? Vuol dire che 12 torrette devo avere una ciurma di 12 persone? Le posso controllare a gruppi? Quindi serve almeno un gruppo per ogni... non un gruppo, un membro della ciurma per ogni lato che devo controllare. E se sono da solo, basta che uno si metta a girarmi attorno e io impazzisco. A mio giudizio, averle controllate, averle automatiche sarebbe molto meglio. Ok, questi sono i pezzi più complessi delle navi grandi, ma ce ne sono altri che andiamo a posizionare ora. E cominciamo con le colonne. Le colonne non hanno esattamente uno scopo preciso, sono più per abbellimento o per creare dei passaggi all'interno di una zona, senza però lasciare proprio un buco vuoto. I muri interni, che allo stesso tempo possono essere utilizzati come soffitti e pavimenti interni. Come vedete hanno varia forma. Aspettate, che ne... Dov'è? Ok. Come vedete hanno... Oh. Come vedete hanno varie forme. I lati possono essere orizzontali o girandoli diventano verticali, e abbiamo quello che potrebbe essere un soffitto e quello che potrebbe essere un pavimento, a seconda di come lo giriamo, di quale sia la nostra scelta. Non ne sono sicuro, ma dovrebbero essere blocchi più leggeri rispetto anche soltanto a quello base di armatura leggera. Sono blocchi più leggeri, ma ovviamente saranno più delicati, più facili da distruggere. Qui abbiamo le scale. Ricordate nel precedente video quando dicevo che costruite la vostra nave in modo che sia tutto accessibile senza il jetpack? Ecco, questa è una delle cose che si possono utilizzare. Se noi per esempio creiamo questa lunghissima torre di scale, noi possiamo andargli contro, premere il tasto T e ci aggrappiamo. Oltre ad avere una bellissima visuale in prima persona, dove riusciamo a vedere il nostro corpo, possiamo utilizzarla per salire tranquillamente, senza sprecare l'energia del jetpack. Si perde molto più tempo, è molto più lungo, ma alla fine in cima ci si arriva. E probabilmente queste saranno molto utili nella modalità sopravvivenza, perché ovviamente se non si vorranno sprecare risorse converrà averle. Le rampe possono essere a scalini o a rampa proprio liscia. Non ho visto alcuna differenza tra le due al momento. Può darsi che più avanti col gioco si avrà a disposizione macchinari su ruote, per esempio si potranno creare degli autoveicoli, e in quel caso delle rampe lisce saranno molto utili, perché probabilmente non si potrà andare sulle rampe di scale, senza romperle ovviamente. Vedremo, il tempo ci dirà. Le grate al momento prendono il posto delle finestre. Più avanti nel gioco si spera che verranno inserite appunto finestre di vetro pressurizzate, eccetera, ma al momento si hanno solamente queste. Sono utilissime per creare dei punti da cui si possa vedere al di fuori della nave, senza però avere l'idea di essere completamente esposti. Cioè io posso guardare fuori, ma nessuno può entrare dentro. Sono molto utilizzate nelle cabine di comando. Passerelle d'acciaio, come dice il nome, sono appunto delle passerelle e possono essere utilizzate attaccandole ai muri per creare dei passaggi senza dover utilizzare dei blocchi. Più che altro servono per diminuire il peso delle navi. Adesso non sono sicuro, ma dovrei poterle mettere. Infatti, come vedete, posso creare una passerella sospesa nel vuoto così.
I muri di copertura. A che cosa servono? I muri di copertura servono intanto a mettere per esempio dei bordi quando ci sono delle sporgenze, eccetera, ma dovrebbero servire da copertura durante i combattimenti. Ad esempio, mi metto, equipaggiamo il fucile, sono con il fucile in mano, dietro la copertura e posso sparare più o meno in tranquillità, senza temere di essere ucciso subito. Vedremo in futuro quanto saranno utili. Al momento vengono utilizzati alla stregua delle passerelle, ovvero per creare dei bordi, sì, dei muretti per non cadere di sotto. E basta. Le porte fanno esattamente quello che dice il nome. Sono delle porte e servono a chiudere le stanze. Fino a poco tempo fa erano sempre aperte e inattive, le hanno rese funzionanti da poco. Infatti se sul pannello di controllo noi premiamo il tasto T, la porta si apre e ci permette di entrare. Ripremendo col tasto T, la porta si richiude. Una bella funzione è anche questa, porta off, anche se premo T, sentite che sto premendo T, ma la porta non si apre. Ovviamente, visto che la si può comandare direttamente da qui, non è che serva molto come sistema di sicurezza, ma probabilmente verrà migliorato nel tempo. E infine abbiamo il pannello di controllo del nave grande. Come vedete ha la forma di un sedile con due joystick e non è altro che la cabina di pilotaggio della nave grande. Né più né meno, la funzione è la stessa, se infatti io ci salgo sopra, ora sono al contrario, quindi vedo il muso della nave, però alla fine la si controlla. Ha soltanto la visuale dall'esterno una nave grande, quindi dall'interno non è possibile vedere. Come vedete, premo il tasto V, semplicemente mi torna la visuale iniziale. E vale anche questo per le navi piccole, a seconda di come la giro, per esempio la giro così, la giro così, o la giro così, a seconda di come io giro la nave, questa cambia orientamento, cioè questo è il davanti della nave adesso. Se io premo avanti, sono quei 4 propulsori lì che spingono, nient'altro. Se io premo indietro, sono questi 4 davanti, di qua, e basta. Se io vado qua e punto il dietro, il mio muso diventa questo. E se io premo avanti, come vedete sono questi 6 propulsori qua che spingono. E se mollo, a frenare sono quelli che in realtà sarebbero posteriori. Quindi anche quando si posiziona la cabina di pilotaggio, anche sulle navi piccole, bisogna sempre fare in modo che sia puntata nella direzione giusta, altrimenti si rischia di fare cose strane. C'è infine un'ultima cosa, un ultimo marchingegno, chiamiamolo così, presente sia per le navi grandi che per le navi piccole, che io sconsiglio fortemente di usare all'interno di una nave grande. Che cos'è? Sono le testate. Sì, proprio quelle. Sono quello che sembrano e fanno quello che sembrano fare. Sono testate altamente esplosive che semplicemente cancelleranno dall'esistenza una parte della vostra nave. Se non ci credete è sufficiente guardare. 3, 2, 1. Op. Sì. Diciamo che non è esattamente consigliabile averle all'interno della propria nave. E anche all'esterno, secondo me, fanno abbastanza male. E per oggi direi che è tutto. Se il video vi è piaciuto, cliccate su mi piace, iscrivetevi, lasciate dei commenti. Se avete delle domande non esitate a farle. Se ne sarò in grado cercherò di rispondere nel miglior modo possibile. E che altro dire? Al prossimo video. Ciao ciao! Un piccolo aggiornamento prima di chiudere questo video. Circa mezz'ora dopo la realizzazione di questo tutorial c'è stato un nuovo aggiornamento del gioco,
trattandosi di un'alfa gli aggiornamenti vengono quando capitano e alle volte cambiano veramente molte cose. In questo caso quello che è cambiato sono le scale. Infatti, come potete vedere, non sono più scale, sono semplicemente dei tubi di passaggio. È possibile entrarvi quando sono posizionati in questo modo, ovvero sdraiati in orizzontale, con la parte vuota verso l'alto, oppure quando sono messi come erano prima le scale. La differenza è che adesso, aspettate che ne metto un po' uno sopra l'altro, così si capisce meglio, invece di usarli come scala, appunto, ci si va sopra col jetpack e si useranno per salire i vari livelli di una stazione. Non so come farà uno senza jetpack, probabilmente dovrà mettersi a fare scale su scale su scale a chiocciola, il che occuperà molto più spazio, però così le cose stanno. Non si può entrare quando sono messi in diagonale, come potete vedere, ma soltanto quando sono in verticale oppure sdraiati. Niente, soltanto questo. Questa volta il tutorial è davvero finito e alla prossima. Ciao a tutti!